Eccolo i due ragazzi in dressage Accompagnano questa bellissima musica Bellissimo l'accostamento tra il bianco e il nero Bellissimo l'accostamento tra i colori dell'Andalusia E i colori dei frisoni olandesi Ecco il frisone Ha il suo bellissimo colore Ha il suo bellissimo manto barocco Originale Importato dall'Olanda Arriva dall'1,55 ed 1,65 al Garese Mentre Nino Cancaccia Ha un bellissimo Andaluso Di pura razza spagnola Intanto vogliamo l'occasione per ricordare che Questa scuderia ogni mese si reca Ovviamente in questi paesi che abbiamo appena menzionato Per importare questi deliziosi esemplari Che poi vanno a coreografare le piazze di tutta la nostra Sicilia Ecco il bellissimo portamento della nostra Marica Insieme al suo frisone È il titolare della scuderia con una freniera al vento Con questa brezza deliziosa che arriva in questa piana di prizzi Guardate che belle figure e soprattutto che ritmo incalzante Addestramento in alta scuola Miei cari signori Miei cari amici Guardate Nino Cancaccia Guardate Che eleganza Il suo deluso ci trasmette Ci trasmette sicurezza Ci trasmette eleganza Ci trasmette bellezza È un cavallo davvero versatile È un cavallo che è usato in diversissimi impieghi Dallo sport Ai lavori in piano È davvero straordinario Guardate come cambia movimento A seconda Delle indicazioni del suo addestratore Lo raggiunge Marica al centro del campo Dopo una figura circolare circoscritta All'interno Ed ecco ancora che con queste note Questi cavalli Questo cavaliere È la nostra bellissima Amazzone In questo momento al Piafè Che è brava Marica Davvero brava Adesso i due cavalli Si guardano Guardate delle figure straordinarie Sono perfettamente concentrici Signori signori L'applauso è spontaneo Meraviglioso Davvero molto bello Guardate come Testa a testa Questi due esemplari Sembrano quasi Battagliare E adesso in paria Verso la pratia di Prisci 1910 Marica Manzella Ed ecco di regalarci Regalarci veramente un assaggio Di quello che questi esemplari Hanno la possibilità di fare Signore e signori Questa sera sembra di essere Alla plaza del oro Che meraviglia E' un posto che conosciamo Molto bene Molto bene Congratulazioni ragazzi Si accostano All'uscita Che meraviglia